Una bottiglia. Bravo Gilbert! Per giocare a filet ci vogliono 3 cose fondamentali. Il filet, che è fatto in alluminio e in legno, io uso l'alluminio perché anche a livelli di costi costa meno. La leima, che è tutta in legno per giocare, e la pietra, dove si andrà a posizionare il filet per alzare il filet e colpirlo in aria. Il filet, ogni giocatore ha le sue caratteristiche, chi lo mette dritto alla pietra e chi un po' far alzare in fuori di traverso. Io nel caso specifico lo metto dritto. Lo posiziono, poi mi preparo, devo far alzare e colpire al volo. E poi quando va giù e più sono punti. Ogni 15 metri c'è un punto. Per fare più punti bisogna lanciarlo il più lontano possibile. Le fiolet est le sport traditionnel valdôtain le plus ancien. Et Christian Comet est le plus récent champion en individuel de ce jeu, ayant remporté le Bâton d'Or 2014. Ce jeu dérive de celui de la lipa, jeu de bâtonnet, et arrive en Vallée d'Aoste à la fin du XIXe siècle. À l'époque, on jouait dans des aires restreintes au point qu'une ordonnance municipale d'Aoste de 1882 interdisait de jouer à l'intérieur de la ville par crainte que la petite balle, le fiolet précisément, ne puisse blesser les passants. Le berceau valdôtain de cette discipline était la place d'armes d'Aoste, un vaste parvis dans le bourg de Saint-Étienne. En 1924, on assiste à un premier tournant. En présence de 51 membres est constituée la Société Sport Club Aosta qui, en l'espace d'1 an, met en place un premier règlement et donne le coup d'envoi au premier championnat de ce jeu qui s'appelait alors Baculo. C'est ainsi que naît le Bâton d'Or, c'est-à-dire la compétition en 10 services, qui assigne le titre le plus convoité au niveau individuel. Le premier Bâton d'Or a été remporté par Joseph Jean Savy. Le symbole du record d'aujourd'hui est encore celui d'alors, qui est resté dans l'ombre pendant 25 ans avant de réapparaître en 1959. La compétition en équipe est introduite seulement en 1953. Il existe 2 championnats, le championnat de printemps, le trophée Conseil Vallée, et celui d'automne. Les jeunes, la relève donc, grandissent avec le même esprit convivial de toujours. È uno dei pochi giochi che è ancora molto sportivo, non come il calcio che adesso è solo per i soldi. E invece poi sì, è per la compagnia, per stare insieme. L'histoire du fiolet est une histoire de points. Une discipline sportive faite d'habileté et de précision, de concentration et de technique. Il fiolet ha una brutta caratteristica di essere una disciplina matematica. Ogni tiro ha il suo punteggio, si fanno 30 tiri o 20 tiri e alla fine ognuno porta alla squadra i punti che ha fatto. Non è come nel calcio dove ad esempio uno ha preso un palo, l'arbitro ha dato rigore, qui non ci sono scuse, come il cronometro nello sci. Ti va bene una volta, ti va male una volta o 2, ma poi alla fine il tuo valore è quello. Quindi ogni atleta, ogni ragazzo è confrontato al suo valore, è confrontato agli avversari e questo può portare una crescita importante nei ragazzi. Le fiolet fait partie des sports traditionnels valdôtains, de même que le tzan, la rebata et le palais, et protégé par la Fédération Esport de Notre Terre, et plus spécifiquement par l'Association Valdôtaine Fiolet. L'associazione Valdôtaine Fiolet è organizzata come tutte le altre 4 giornate di sport popolare. Il y a un président, il y a un vice-président et il y a une agente che dans cette agente sono sui membri che fanno parte di direttivo. Fa dire che dans la Val d'Aoste on a 17 sessioni e ogni sessione manda un rappresentante d'un cette réunion che organizza noi dell'associazione per créer un'armonia dans le groupe de l'associazione Valdôtaine. Fa dire che l'associazione Valdôtaine Fiolet di 2002 la filo
teniamo année de leur histoire. E ora fa dire che le baghe sono sempre più, come dire, gramo le figlie perché le gramo tirare su le zuino. Ecco, la baga importante dell'Associazione Valdotana Fiolette è avere che le zuino sono tre manchi e la baga più importante è che facciaci noi le figlie e tirare su le zuino. Les jeunes ne manquent pas. Le problème, s'il existe, est celui de les maintenir en relation avec ce jeu. Noi abbiamo decine, se non centinaia di ragazzini che intraprendono, e anche ragazzine che intraprendono questo sport, questa disciplina. Il problema è mantenerli poi all'interno delle sezioni e all'interno delle varie categorie, diciamo seniores. Un'altra sfida è quella che passa attraverso le scuole. Da anni, da circa una quindicina d'anni, c'è un grosso sforzo da parte di tutti e quattro gli sport nell'avvicinamento dei giovani agli sport tradizionali nelle scuole. Diventa poi cruciale, in un'ottica di proseguimento di questo interesse, legarli poi alle categorie seniores. Se questo non sta tanto avvenendo, potrebbe essere una sfida per il futuro. I nostri sport hanno delle ottime caratteristiche per quanto riguarda anche l'attività fisica, soprattutto la socializzazione. È evidente però che non sono certo degli sport alla moda né ricchi, quindi non garantiscono niente se non il fatto di stare bene insieme agli altri. Queste sono delle caratteristiche che magari non vengono apprezzate tanto in età molto giovanile, diciamo 16-20 anni, vengono poi apprezzate più avanti. Si assiste a un ritorno di tanti ragazzini. Una volta magari si giocava solo perché c'era gli sport tradizionali, il fiolè, la rabatta. Adesso un ragazzino che gioca bene a fiolè probabilmente gioca bene a pallone, probabilmente fa a fondo o discesa ad alto livello, quindi è un atleta a 360 gradi, dedica uno spicchio di stagione, poi i 2 mesi primaverili che tra l'altro capitano in un momento di vuoto nell'attività che può essere quella sciistica, che è più invernale, o quella di altri sport, e quindi colma un vuoto all'interno di una stagione che per tanti ragazzini è già pienissima. In qualsiasi età si inizia a giocare. Sono i piccolini 2-3 anni, non è che fanno tanto, mettono il filo sulla pietra e danno giù forte sulla pietra per colpirlo, poi pian pianino migliorano. Bene o male iniziano a 6-7 anni a iniziare a colpire già il fiolè, queste cose qua, a 6 anni, 6-7. Le fiolet est une tradition qui se transmet de père en fils au fil des générations. Più gente del paese ha voluto provare a continuare a portare i bambini a fare questa tradizione. Tipo anche tanti che giocano sono diventati genitori e hanno portato i bambini e li hanno portati a giocare. Succede tanto spesso così. Aujourd'hui, on joue aussi les championnats juniors et les jeux de la jeunesse. Ho iniziato a fiorire che mio papà aveva visto i bambini più grandi che correvano e mi ha detto un giorno vieni a provare a fiorire e poi sono andato, mi è iniziato a piacere e quindi l'ho fatto. Avevo più o meno 6 anni. Gilbert Testolin en est seulement l'énième exemple. Le fiolet n'est pas un sport exclusif. Qui choisit d'y jouer peut partager cette passion avec d'autres sports. Sì, piace tantissimo, poi sto in compagnia con tutti i miei amici, quindi anche quello aiuta per passare magari dei pomeriggi anche durante gli allenamenti, durante le partite ci divertiamo. E poi vabbè, noi non giochiamo solo a fiolè, dopo le partite facciamo partite a calcio così mangiamo, quindi anche quello ci divertiamo. Michel Comet est le petit-fils de Paolo, un des plus grands champions modernes de ce sport. Il a appris avec son père et son oncle, et quand il ne joue pas au fiolet, il court et pratique l'athlétisme. L'atletica bisogna essere forti di gambe e di braccia. Nel fiolet invece bisogna essere, secondo me, più uno sport di testa. Bisogna essere più concentrati, quindi bisogna quasi più concentrarsi da questo punto di vista mentale che non dal punto di vista fisico. Poi vabbè, l'allenamento c'è anche nel fiolet perché se non ci si allena non si può mai giocare bene. Solitamente io mi alleno verso le 5-6 e magari prima nel resto del pomeriggio vado a giocare. E quindi alla fine passo 2 ore magari a giocare a fiolet e poi le altre 2 ore del pomeriggio vado ad allenarmi, vado a fare atletica.
Les championnats des autres sports choisissent le fiolet comme dérivatif. François Vierin est un skieur de l'équipe italienne de ski de fond. Facendo uno sport individuale mi piace molto passare la domenica con la squadra e vivere dei momenti insieme e magari festeggiare la vittoria, è un bel passatempo. Vengo da una famiglia che mio papà è di Charvanceau, mia mamma è di Saint-Oyer e in questi due comuni si pratica il fiolet, quindi fin da bambino ho giocato a fiolet. Già prima di sciare ho giocato a fiolet. E bisogna allenarsi anche a fiolet, è un passatempo, però bisogna, sei in squadra, quindi devi dare il massimo sia per te che per i tuoi compagni, quindi anche qua bisogna allenarsi e dedicarsi del tempo. Le championnat en équipe est divisé en 3 séries, A, B, C et D. Il se joue au printemps et en automne. Puis, il y a le Bâton d'Or, le tournoi qui sélectionne le joueur le plus fort. C'est le symbole du record, du meilleur de tous. Il Bâton d'Or è l'appuntamento che più o meno tutti i giocatori aspettano, perché è un po' come vincere il mondiale per il fiolet, il mondiale di calcio o atletica o tutti gli sport generali. Per il giocatore di fiolet è l'appuntamento più importante dell'anno. Christian Comet a remporté le Bâton d'Or 2014. Avant lui, d'autres champions y ont réussi. Paolo Comet et Enrico Francesia sont considérés comme les joueurs les plus forts des dernières années. Yvonex remporta le Bâton en 2007, la première Coupe Conseil Vallée en 1984, la dernière en 2004, et joue encore à de haut niveau. Il s'est confronté à 3 générations de joueurs. Ho avuto la fortuna di giocare, secondo me, con Enrico Francese, che secondo me è uno dei più bravi giocatori che c'è sempre stato. Dunque, poi prima c'era Daniele Olivier, Carlo Ferraro, tutta sta gente qua, i Sibé, Gianni Collon, Paolo Comè, secondo me giocatori di altissimo livello. Io ho avuto la fortuna di giocare sia anche con Stefano Peppelin e Carlo Ferraro, secondo me, tipo come Carlo Ferraro, secondo me dei grandissimi campioni. Vedere smettere di giocatori come Paolo Comè e Enrico Francese nel fiolet, secondo me fa male. Vedere giocatori così che lasciano a 40 anni, 35-40 anni al top delle condizioni, secondo me fa male al fiolet. Depuis 2000, le fiolet est ouvert aux femmes. Un championnat de Serie A avec 5 à 7 équipes a été institué. Valentina Ball est une joueuse. Mio papà era giocatore già fin da ragazzo e pian piano mi ha trasmesso la passione. E poi prima a segnare i punti e quando ho avuto l'opportunità mi sono iscritta in una squadra femminile, appunto quella del Gignò, e dal 2008, appunto dall'autunnale 2008, che gioco in questa squadra. L'ambiente è bello perché poi comunque è solo una scusa per ritrovarsi la domenica, stare all'aria aperta in compagnia, anche perché durante la settimana non si può stare tutti assieme, chi lavora, c'è qualcuno che studia ancora, e quindi è un modo per ritrovarsi la domenica. Poi per carità uno prova anche a vincere, perché si va anche per vincere, però è proprio per stare assieme, è un bell'ambiente. Essendo uno sport, più che sport è proprio un gioco e per stare in compagnia va benissimo per qualsiasi età, è uno sport genuino. Per carità c'è competizione, si cerca sempre di migliorare i propri risultati, però è uno sport ancora genuino, non c'è questa competizione all'estremo come può trovarsi in altri sport. Mettono proprio tanta voglia e poi si allenano, tanta grinta per giocare, secondo me è una bella cosa anche per loro. E tutti gli anni, giovani e meno giovani, si impegnano tantissimo queste ragazze e donne. Secondo me hanno messo un bell'agonismo e se le vai a vedere una partita loro c'è sicuramente magari più agonismo che nelle nostre. Comme pour la division masculine, une section jeune existe aussi pour la division féminine. Ci
sono più i maschietti che si avvicinano, però anche a livello femminile, giovanile, gli juniores stanno aumentando anche le ragazze giocatrici, le bambine. Pour rendre les matchs plus incertains et spectaculaires, les règlements ont été revus. On a introduit une moyenne de points égale à 40 par série de tirs de tous les joueurs de l'équipe, qui en cas de dépassement déclenche un changement de joueur pour le championnat successif, avec pour conséquence un abaissement du niveau moyen. De cette façon, les équipes tueuses de championnat n'existent plus. La regolamentazione, che è stata molto stabile, diciamo dall'80 al 2000, negli ultimi anni è molto cambiata. Diciamo che adesso la parola d'ordine è legata al livellamento delle categorie, delle forze in gioco, per cercare di rendere più equilibrato il campionato. E la regolamentazione in questi ultimi tempi è proprio andata in questa direzione. Le partite effettivamente nelle varie categorie da anni sono molto vincenti, nel senso che diciamo che fino all'ultima battuta sono molto in dubbio. Adesso anche in Serie A c'è molto più livellamento e questo può contribuire a un certo interesse. Una volta 7-8 anni fa, c'erano squadre che vinceva anche di più di 100 punti, 150, adesso le partite sono molto più battute, 40, 30, 10, 50, non c'è troppo divario. Ecco. La regolamentazione secondo me non si valuta di fronte alle squadre, ma di fronte alle necessità, alle impellenze che sono determinate anche dalla società del momento. È interessante valutare nel corso dei decenni, ogni decennio ha avuto le sue caratteristiche principali. Pourtant, tous ne sont pas d'accord. Parmi les champions, il y en a aussi qui pensent différemment. Nel regolamento del Fiolet, secondo me, più fai regolamenti, più le cose si complicano per tutti. Secondo me bisogna fare meno regolamenti e soprattutto non mettere dei vincoli a chi è bravo. Chi è bravo deve essere bravo, bisogna lasciarlo giocare, secondo il mio punto di vista. Perché se te limiti già i giocatori bravi, a un certo punto non c'è più nessuno che emerge. E la media la prendono su tutto il campionato, poi mettono un quorum alla Serie A, quest'anno hanno messo a 40. I 5 giocatori iscritti devono rimanere nei 40 di media, praticamente è un 8 di media. 8 di media secondo me in Serie A è basso, però bisogna adeguarsi al regolamento che hanno fatto adesso. Però sicuramente non vedrai mai più delle partite che gente ti fa 2,80, 2,90 o 300 punti per domenica, quello sicuramente sparirà piano piano. Mi fa un po' di dispiacere vedere queste cose qua, perché dei bravi giocatori ce n'è che emergono, però secondo me sono limitati. Allora secondo me sul regolamento bisognerebbe anche lasciarlo libero tutto, almeno ciascuno si gestisce come vuole e i bravi emergono. Secondo me è stata un po' introdotta sta regola qua, molti ce l'avevano un po' anche con questo Porossan che vinceva tutto. Dunque il Porossan ha vinto 7-8 campionati di fila, ma i 7-8 campionati di fila non è che vengono così da oggi a domani. Dunque la gente che giocava lì si è allenata e si continua a allenare. Si les règlements ont changé, le matériel aussi a subi des transformations et par conséquent la préparation physique. A livello di materiali progredisce sempre, perché i Fiolet sono cambiati, la leima con cui si gioca è cambiata, i materiali sono sempre più belli e anche il fisico deve essere abbastanza reattivo per riuscire a giocare bene. Non devi essere un atleta per giocare a Fiolet, devi essere, sono degli aspetti, devi essere rapido a colpire il Fiolet quando è in aria, però quello te lo porta l'allenamento, te lo porta tutte le cose che fai periodicamente per andare a giocare. Poi i Fiolet li facevano con la legna, il buis, dunque e lì è già. Poi le maciocche non erano ancora pressate, mano a mano che si giocava si pressava la maciocca, invece adesso abbiamo già tutte le maciocche pressate, i Fiolet sono di alluminio, è già. Ormai se ne perdi uno, prendi l'altro e il Fiolet è uguale perché sono stampati, dunque e logicamente i campi, molti campi che si giocava 30 anni fa adesso non si può più giocare perché sono corti, poi si perdono tantissimi Fiolet.
In più adesso abbiamo anche la macchinetta, il bip, per cercarli. Allora logicamente con questa macchinetta puoi di nuovo giocare tranquillamente anche nei prati un po' più non duri. Le fiolet est pratiqué dans la zone centrale de la région et dans la haute vallée d'Aoste. Gignot, Étrouble, Valpelline, Bosse, Saint-Oyen, Charvinceau, Port-au-Sang, Saint-Christophe, Morgex et La Tuile sont les centres de ce jeu. La section qui a remporté le plus de victoires en championnat est le Port-au-Sang avec 17 succès. La territorializzazione non avviene per caso. Nel fiolet abbiamo assistito al tentativo spontaneo di radicare il fiolet appunto nella bassa valle, quindi addirittura a Pont-Saint-Martin e a One, con delle persone che avevano giocato in questa zona, poi si erano trasferite per motivi di lavoro e avevano però le distanze, il fatto che l'erba è più alta poi già a partire da maggio impedisce un'attività regolare. Qui in media alta valle abbiamo dei campi stabili, campi regionali a Valpellina, a Douai e a Morges, abbiamo dei campi che permettono un'attività anche al di fuori del periodo, diciamo, di crescita dell'erba nei prati, e questo alla fine orienta tantissimo l'attività. Negli ultimi tempi c'è stata una grandissima modificazione nella nostra società, lo si vede ad esempio dalla cena dopo partita, dove c'è sempre meno gente che ha tempo di fermarsi nel famoso secondo o terzo tempo che esiste anche in altri sport. Tantissime persone devono tornare a casa, hanno altri impegni, qualcuno deve andare a lavorare, fa i turni, no? Quindi questo magari c'è stato anche in passato. Pourtant, le concept du troisième temps, c'est-à-dire la fête après le match, est toujours bien enraciné dans ce jeu. Quand tu gagnes, tu fais la pompaille, tu as sbagliato, tu as fait vite, tu as moins long, tu as bicou, tu payes d'abeilles, tu pites la chanson. Le jeu du fiolet réussit à maintenir le cap. Les règlements ont été réadaptés et cette discipline est en train de vivre les meilleures années de son histoire. E gli anni più interessanti sono questi. Sono questi perché, diciamo, adesso non vorrei essere rispettoso, ma una volta c'erano solo gli sport tradizionali e quindi non c'era grande scelta. Ovviamente si facevano grandi sacrifici per giocare, però gli sport erano legati a un certo tipo di cultura, era quasi un modo di essere spontaneo e unilaterale. Al giorno d'oggi è una scelta forte, sia da parte dei giovani sia da parte di chi continua quella di proseguire questa attività sportiva. Quindi io ritengo che adesso c'è anche un'attenzione molto spinta ai particolari, all'attrezzatura, anche un po' alla forma fisica, quindi c'è anche una qualità globale di gioco molto più alta rispetto a tanti anni fa. Questo perché la gente migliora nell'allenamento, nell'attività, nell'attrezzatura, nella ricerca del dettaglio. Quindi da un punto di vista tecnico io ritengo che adesso ci sia una elevatissima qualità del gioco. Poi è chiaro che nel passato c'erano squadre che hanno fatto la storia e che sono un riferimento per chi si appassiona a questo sport. Non so, il grande Gignot degli anni 70, negli anni 80 c'è stato Port-au-Sang che ha cominciato, poi Saint-Christophe. Negli anni 50 anche qui c'era Saint-Christophe in auge. Le fiolet réussit à réunir grands-parents, parents et enfants comme dans une grande famille. Cette est la bague principale que voulait finir de l'association de tenir via le joie d'un coup che fait le notre vieux. E lo zugno dei crete aveva l'idea di avere lo nonno che gioca ai fiolette, lo papà che gioca ai fiolette e si appassiona a si giocare, perché secondo me se lo pesano quindi magari fa tanto testo, secondo me è un sport più che nato perché è all'aria aperta, la patando costi e poi anche se è anche un movimento molto atletico, quindi fate anche fisicamente per tu, le zi che l'hanno certi agio, magari hanno 60 anni, 70 anni, però fisicamente sono integri e lo zugno noi come scendendo in Gisicule a creare praticamente l'atleta, perché abbiamo costruito plan plan, il movimento e tutto l'ensemble, però secondo me le frange che ecco, lo pizzende c'è che ti giù all'aria aperta, ecco. C'est un joueur qui s'intègre bien pour ce qui regarde toutes les races d'hier. Le capitolo un peu des ans, qui a anche des bocce de couleur, che l'hanno giocato perché
tu adulto da Zid Valdôtain e la cominciai, sono venuti super atleti, era per lo palo no, però in adu che sono di colore, a più era per le sicule cominciai a vedere d'altre come dire etnie, però de Zid dell'est e vengono se sono integrati non si discute sicula. Fiolet, Rebata et San, 3 disciplines sportives issues d'une matrice commune. Une opportunité extraordinaire pour faire connaître les jeux traditionnels à travers une compétition qui fait émerger le meilleur de tous. Une sorte de Super Bowl des sports de Nutra-Terra. Secondo me sarebbe una cosa che ha un senso sia spettacolare sia storico. La radice, lasciando per un attimo da parte il palè che ha una sua origine particolare, gli sport con bastone e pallina, quindi Fiolet, Rebata e San, hanno una matrice comune che si chiama Lippa, che poi si è evoluta in maniere diverse. Abbiamo in questi 3 sport dei movimenti, non tutti ovviamente, ma dei movimenti che sono comuni e quindi abbiamo anche dei campioni che possono svolgere tranquillamente 2 o 3 fasi, campioni anche non campioni, possono svolgere 2 o 3 fasi contemporaneamente comuni. Quindi perché no? Sarebbe sicuramente in periodo estivo, in periodo di pausa, in cui non ci sono i campionati attivi, sarebbe sicuramente un ottimo veicolo di conoscenza sia all'interno degli sport sia all'esterno degli sport, magari in zone turistiche, magari in zone dove c'è un'aggregazione tipo Battaglia delle Reine, al piccolo San Bernardo, Fête des Bergers. Sicuramente c'è spazio per attività di questo tipo che potrebbero aggregare delle realtà locali. Già un buon inizio perché quest'anno sono arrivato 6° o 7°, non mi ricordo, quindi non lo so, ma forse ben presto. Cioè tu vuoi giocare perché dici prima o poi il Bâton d'Or lo vinco? Sì, prima o poi lo vincerò.